Fragola, bella fragolina, vai a mangiare, vai. Vai andare a mangiare, forse, fragolina. Vai, fragola, amore, dove vai? Guarda, gironsola, girotondo sta. Guarda come parte. Parte, poi non va. Eh, però, prima vedi che si orientava solo nelle gabbie, no? Anzi. Camminava vicino nelle gabbie. Per essere una gattina cieca senza... Anita, pure tu picchi, ho capito. Non siete nessuno buono qua. C'è con tutte le ciotole di cibo che c'è, perché vi picchiate? Cosa mai cercheresti io? Guarda, gironsola qua. Guarda che sta facendo. Chi fai, piccino? Carina. Quattro идет armiksio. Ci fai, piccino. Ma un po' napondina. Quattro, miULL. Tu sei, taken mordina.